Io devo cambiare l'outfit, adesso mi metto il color su top, ecco qua, ecco qua, qua che mi ricordo quando vedo questi piccioni, ti ricordi quel video di quello che ti esce dietro la macchina e quelli che corrono in mezzo all'erba? Sì, quello con la secta. La secta di Gemma. Eh, non si chiedono gli animali, chiedono lui, gli tagliano le veloce, gli eravano i due, corpo di Cristo, corpo di Dio, il suo sangue di Cristo. Che significa un boomer? Eh, quando un diecchio ha una crescigena. Diecchio? Infatti i diecchio gli eravano qualcosa di giovanile. Dove ho esempio... Covid-19. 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 E' un bel po' quando gli auguri della capata a Paco Armeglio, lui risponde, ma quello si rompono le veloce, ma sta super! Liceo di S.T. ensore di S.T. Excesso! No, ok Paco, ho fatto il numero di Punch. Mi sono bugato, Paco. Mi sono bugato. Mentre non erano... Non è bella, eh? Non è bella, eh? Oh, Bubi è segnato che ho visto la… Paco mi sono bugato! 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 Paco! Paco lo sto cercando la prima botta. Paco lo si rende la prima botta. Ma il fortissimo che ha fatto se non andiamo a dire a morto Ma io sono fortissimo Ma che se siamo così? Ma io ho fatto sessissimo M'ho annettato con l'arte qualsiasi E' un lato non ultimo Ma io facciamo la stati anche a me E' io io Ma stavo No, guarda la giro tutta la macchina Che c***a meraviglia Che c***a meraviglia Ma io ho fatto una roma Ah già, che c***a Ma io l'ho fatta Ma io l'ho fatta Ma io l'ho fatta Ma io l'ho fatta Ma quanto è super, tu hai superato pal Ma perchè mi sei chiamato E' ecco lì E' ecco lì E' ecco lì no carlo no io senti già faccio renda stima faccaggiato tutta la gara perfetta se tante caso sbagliando vuoi il piedino ma se la fai dai se la fai dai altavi doppio salto facciamo del se guarda chi si cazzerà una samba vai la parla la samba come aggiunti 4 3 alzò tante savano mamma nato valore ho portato adesso secolo belonging no Ma non c'è un trapare Che fai che fai? Vai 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 Davanti Oh che fa che fa? Che tessno? Sono pronta Bravo Ma vai che bastard Stai accendendo po' Sì, sì, sì. Ancora la coda, oh no, ho fatto sesso con il mio amico, ho fatto sesso con me, ma questo sta rincorrendo, uno con la coda mentre c'è la coda, ah guarda sta con me, che sto facendo? Ma non c'è, si ricca, ma lì mi chungo blu, ma non c'è da tolino, ma io sono verdi, sono strusi, ma infatti io sto scanzando per sblocare la coda, ma io lo stiamo perdendo, ah no, ma che stai dicendo, non siamo verdi, non siamo blu, ma stiamo vincendo, non stiamo perdendo, imbecile, si, ma tu è gialli e merdi, i piacconi, ma come stiamo perdendo? Bravo, tutto fermo, ho preso la verde, cioè il blu, io, ma che stai, stai dicendo, stai dicendo, stai dicendo, stai dicendo, stai dicendo, stai dicendo, no, faccio sesso con me, zio, no, ma mi ha la coda, ma tu hai morito, ma come me l'hanno preso in polo? No mi sono accettato in un casino, mi fatevi al fassio. No ma lui aveva la coda, ma questo combina? Perdo la coda così, ma innaiaeva, no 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 no, è un'amara, è un'amara. Vediamo i verbi. Simon Pitro, ciao. Adesso è con Pitro. Uno è saltato insieme al martello. Tutti a quattro. Tutti a quattro. Tutti a quattro. Ma uno, uno che perde la coda a quel finito. La presa io, la presa io, l'ho presa io, faccio il sesso. L'ho persa. La presa io, la presa, la presa, la presa, la presa. Si, ci siamo qualificati, si. No, i vestiti di merda. Dimmi. Eh? Tiro l'ho scena. Eh le, noi avevamo Picci, li stiamo bruciando. A Picci, a Picci, to, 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 to. Oh no. Oh no. Stai ammazzato. Un pass-around. Oh, ma il sesso che è? Che è che è? Che è che è? Bartolini! Vai, Nabo corri verso davanti, così verso davanti. Oh no. Bartolini! Sesso! Ma io non mi so chi sei. Ma chi è chi? Paco, attento! Eh! Eh! Oh, vado a chi è che mi ha fatto ballare. Ma è quello che mi ha fatto. Non è possibile che non è accaduto. Oh, figli! Vado a chi si vuole fare sesso, chi si vuole fare sesso. Eh, infatti ero io Nabbo. Per questo voglio fare sesso. Ciao. Ma come come vado a chi si vuole fare sesso i giochi? Cosa? Ma come vado a chi si vuole? Ma come vado a chi si vuole fare sesso? Ah, come vado a chi si vuole fare sesso, come? Cosa? Sì. Ma come sei? Sette. Sette? Sette. No tra poco. Ok. Mi sta avendo da poco che è chino, non dire. Dio che ci faccio fatto. Eh, ora arriva la parte difficile dove sta quello la singola. Cariù scumano. Usain Bolt, Katerin Ma che tu non ci devi arrivare? Ma perchè ha già messo come Gattu? Gattu, no? No, è come Geman! Pago, perchè ha qui? Mi sta fiume, per cui se non l'ho capito Un becille Un becille di diverso L'ho vinto! Oh, che succede? L'ho vinto! No, no! No, no, no È saliera tu A me non mi ricordo più in cui è mezzo No, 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 no No, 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 no Sesso Sesso No, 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 no A un secondo A un secondo, non ho stato eliminato Ma rega, avete visto come mi sono salvato? No Quando ho salvato? A capunto, non ho il profilo Mi sono salvato Quali sono stati eliminati? Un piscione e quel pantalone è stato eliminato? la finale a prima finale non ci fai acqua finale che faccio non avendo io vedete no non è la finale finale non è mai squadra allora chi vince il team vuota la coda finale ma cosa deve tenere non so quale vento ci pazzi a sta modalità è diverso ma questo è il cammino a capo in terra bocca a chi sto bocca a chi pago la palla pago la palla però la palla entra lo stesso ma non c'è sesso ma non c'è sesso ma di testa ma non pavore tecati bravo ma come un po perché mi dico ma non vedo ma non pavore sombrero sombrero ok abbiamo perso la nostra finale ma non pavano sesso bravo non sono stato in testa ma già capito da questa palla lì ma è stato un colpo su fish po qualità che scema poi ma perché non mi dico guarda che parate faccio oh ma che cazzo ci ha fatto l'arche o quello oh se tutti questi palloni pareggiamo questo esempio eh ma capito è una delle modalità che ti chiede di questo segno oh che pallonetto no no guarda chi sta guarda chi sta oh ma non c'è scema oh il piccione piglia il piccione proteggiamo la nuova sera piglia il sesso piglia il sesso piglia il sesso ah da chi sta diventando turisti luca stiamo infatti sto dipendendo pure il tema luca niente mi ha spettato la spina alla palla no da chi le sta c'è nato gol il luca punta è mia oh sesso oh che è sano sarò giù piglia vallò piglia vallò ma tu sono oh la maschia ci sono ci sono la maschia ci sono ci sono la maschia ci sono le guarda oh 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 hai visto quello la che ti è passato attraverso mh o forse sentiamo il primo colore vai vai sesso sesso vado io pamola pamola pur valcare è possibile però oh due oh due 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 sesso nudo sesso nudo sesso nudo sesso nudo sesso nudo sesso devo fare sesso con me vorrei fare sesso con lui vorrei fare sesso con lui oh l'altro mi ha segnato ma come devo vedere l'altro che cosa è che dice malonna che emozione questo finale oh no nabbo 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 chiusura giusto chiusura giusto io ce lo fudo ma da chi stima capo il cavo no no tu sei lo strox no mannaccia oh oh sono un pazzo criminale sono un pazzo criminale vai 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 butta la pillota nel posto te lo danno dai lo dico oh la donna no non l'abbiamo vinta stavo scostando oh quello oh come sto volendo mi faccio pesciare to chi ha vinto noi stiamo partendo 4 al 0 abbiamo vinto 5 a 4 adesso qual è la coda adesso si ia stemma che è questo coso? la coda royal fumble no no, royal rumble ma questa roba è forza royal rumble è così più facile vabbè, immagina royal rumble cagopi dico che gli tagli lo fò a curi fa devi tenere la coda per te non la coda come fa questo? vabbè si sta girando a tutto coso vabbè un po' ti son un coglione per dare controvano controvano? lo fa la tostata vabbè da quasi di vabbè si ci vedo di nuovo vabbè si ci vedo di nuovo sono scusso sono scusso sei volte si ci vedo c'è il gs il gs che ne va santa cazzo? non mi è nulla non mi è nulla non mi è nulla non mi è nulla e il resto del gruppo il resto del gruppo non mi è spaventato ma che spaventato ma che mi stancò? non puoi trovare? nooo vado a filare i due sono da un bun duet non puoi trovare ma che mi stancò? chi le sceme nooo blu ma che mi stancò? ma che mi stancò? ah ma che mi stancò? io mi stancò come sei tentando? nooo ma che mi stancò? io mi stancò in questo caso No vabbè! Ma non fai il! Ma non fai il! Ma non fai il! Ma non fai il! Glurark, che cazzo è? Ma roba è schifo Ma non c'è giù Gb... ma è la mancita comunque con l'aguto